Ciao a tutti. Oggi è la giornata dedicata a Dante e io proverò a cimentarmi nella lettura del quinto canto del Paradiso. In questo canto Beatrice spiega al poeta perché non può sostenere il suo sguardo ed entra a chiarire la dottrina sulla permutazione del voto. Nel voto la creatura fa sacrificio della sua volontà libera, l'elemento formale irrevocabile, e di qualche cosa che si offre, l'elemento materiale che la Chiesa può commutare con altra cosa. Ammonimento ai cristiani sui voti, ascesa al cielo di Mercurio dove sono gli spiriti operanti che amarono la gloria umana, e infine Dante parla ad una di queste anime fasciata della propria luce. Si io ti fiammeggio nel caldo d'amore di là dal modo che in terra si vede, si che degli occhi tuoi vinco il valore. Non ti maravigliar, che ciò procede da perfetto veder che, come apprende, così nel bene appreso muove il piede. Io veggio bensì come già resplende nell'intelletto tuo l'eterna luce, che vista solo e sempre amore accende. E s'altra cosa vostro amor seduce, non è se non di quella alcun vestigio malconosciuto che qui vi traluce. Tu vuoi saper se con altro servigio, per manco voto, si può render tanto che l'anima si curi di letigio. Sì, cominciò Beatrice questo canto, e sì, com'om che suo parlar non spezza, continuò così il processo santo. Lo maggior don che Dio per sua larghezza fesse creando, ed ha la sua bontade più conformato, e quel che più apprezza fu della volontà, la libertade, di che le creature intelligenti, e tutte e sole, fuoro e son dotate. Or ti parrà, se tu quinci argomenti l'alto valore del voto, se si fatto che Dio consenta quando tu consenti, che, nel fermar tra Dio e l'uomo il patto, vittima fassi di questo tesoro, tal qual io dico, e fassi col suo atto. Dunque, che render puossi per ristoro, se credi bene usar quel che hai offerto, di malto al letto vuo far buon lavoro. Tu sei o mai del maggior punto certo, ma perché Santa Chiesa in ciò dispensa, che par contra l'overchio t'ho scoverto, convienti ancor sedere un poco a mensa, però che il cibo rigido che hai preso richiede ancora aiuto a tua dispensa. Apri la mente a quel ch'io ti paleso, e ferma al vientro, che ciò non fa scienza, senza lo ritenere aver inteso. Due cose si convengono all'essenza di questo sacrificio, l'una è quella che si fa, l'altra è la convenenza. Quest'ultima, giamai, non si cancella, se non servata, e intorno di lei si preciso, di sopra si favella, però necessitato fu agli ebrei pur l'offerere, ancor calcuno offerta si permutasse, come saverdei. L'altra, che per matera te è aperta, puote ben esser tal che non si falla se con altra matera si converta, ma non trasmuti carco alla sua spalla per suo arbitrio alcun, senza la volta e della chiave bianca e della gialla. E ogni è per mutanza credistolta, se la cosa dimessa in la sorpresa, come il quattro nel sei, non è raccolta. Però qualunque cosa tanto pesa per suo valore, che tragga ogni bilancia, soddisfar non si può con altra spesa. Non prenda all'immortale il voto a ciancia, siate fedeli a ciò non farbieci. Come Ieptè alla sua prima mancia, cui più si convenia dicer, mal feci, e, servando, far peggio. E così stolto ritrovar puoi il granduca de' Greci, onde pianse Ifigenia il suo bel volto, e fe pianger di sé i fogli e i savi cudir parlar di così fatto colto. Siate cristiani a muovervi più gravi, non siate come penna ad ogni vento, e non crediate che ogni acqua vi lavi. Avete il nuovo e il vecchio testamento, e il pastor della chiesa che vi guida. Questo vi basti a vostro salvamento. Se mala cupidigia altro vi grida, uomini siate, e non pecorematte, sì che il giudeo di voi tra voi non rida. Non fate come Agnel che lascia il latte della sua madre, e semplice è lascivo, seco medesmo, a suo piacer combatte. Così Beatrice a com'io scrivo. Poi si rivolse tutta disiante a quella parte ove il mondo è più vivo. Lo suo tacere, il trasmutar sembiante, puose il silenzio a mio cupido ingegno, che già nuove questioni avea davante. E sì, come saetta, che nel segno percuote prima che sia la corda queta, così corremmo nel secondo regno. Quivi la donna mia, vi ed io si lieta, come nel lume di quel ciel si mise, che più lucente se ne fe il pianeta. E se la stella si cambiò e rise, qual mi fecio, che pur da mia natura trasmutabile son per tutte guise. Come in peschiera, che tranquilla e pura, traggonsi i pesci a ciò che vien di fuori, per modo che lo stimi in lor pastura. Sì, vi dio ben più di mille splendori trarsi ver' noi, ed in ciascun su dia, ecco chi crescerà li nostri amori. E sì, come ciascuna a noi veniva, vedeasi l'ombra piena di Letizia, nel fulgor chiaro che di lei uscia. Pensa, lettor, se quel che qui si inizia non procedesse, come tu avresti di più savera angosciosa carizia. E per te vedrai come da questi m'era in disio d'udir lor condizioni. Sì, come agli occhi mi fur manifesti. O benenato a cui vederli troni del triunfo eternal concede grazia, prima che la milizia s'abbandoni. Del lume che per tutto il ciel si spazia, noi semo accesi. E però, se disidi di noi chiarirti, a tuo piacerti sazia. Così, da un di quelli spiriti pii detto mi fu, e da Beatrice, di, di sicuramente, e credi come a di. Io veggio bensì come tu t'annidi nel proprio lume, e che degli occhi il traggi, perché coruscasi come tu ridi. Ma non so chi tu sei, né perché agi, anima degna, e il grado della spera che si vela mortai con altrui raggi. Questo, dissi io, dritto alla lumera, che prima avea parlato, onde la fessi lucenti più assai di quel che l'era. Sì come il sol, che si cela elli stessi per troppa luce, come il caldo arrose le temperanze di vapori spessi. Per più Letizia, sì, mi si nascose dentro al suo raggio la figura santa. E così, chiusa chiusa, mi rispose nel modo che nel seguente canto, canto.